Come si dice un passo dal cielo in siciliano? Un passo dal cielo, un passo dal cielo Un passo dal cielo, mi toglieranno il patentino da siciliana Allora, in bergamasco un passo dal cielo si dice un passo dal cielo Sono molto giusto perché l'età c'è anche questo mio caso Ogni volta mi sono due E l'espagnolo è un passo dal cielo Io sono toscano e ti direi un passo dal cielo Allora, un passo dal cielo in Pugliese, di Bari, un passo dal cielo Invece Pugliese-Salento, un passo dal cielo Dal cielo Allora, io sono di Roma e invito tutti i romani e nonne a vedersi un passo dal cielo Lo fanno perché romani ho il gesto quello così che deve essere scalcolato, la deve fare Un passo dal cielo Ok Io sono di Milano e un passo dal cielo in Milanese va a Ciappai Grande Allora, io sono di Milano e un passo dal cielo in Pugliese